www.feyyaz.com sinistra 4 vai secca per sinistra 3 umido in destra 4 diventa 2 chiude destra 4 diventa 2 chiude sinistra 3 per sinistra 3 gira in destra 5 sinistra 3 gira questa in destra 5 per sinistra 4 per destra 6 lunghissima diventa 4 diventa 3 meno su ponte attenzione destra 6 lunghissima diventa 4 diventa 3 sul ponte diventa 4 diventa 3 qua sul ponte sinistra 3 più per accenno sinistro destra 3 in sinistra 4 20 destra 4 scompone per sinistra 3 meno attenzione cambio strada scende andiamo giù per sinistra 4 stringe 50 destra 3 doppia destra 3 doppia questa accenno destra 4 per sinistra 2 chiude 2 chiude 2 chiude 2 chiude tra le case stringe accenno sinistro in destra 4 80 visti 80 visti destra 4 questo qui dentro sinistra 5 al vuoto tornante sinistro no stretto al vuoto tornante sinistro no stretto 50 visti 50 visti sinistra 3 chiude no sinistra 3 chiude no per destra 4 per sinistra 4 per destra 4 lunga chiude 3 destra 4 lunga chiude 3 in dentro sinistra 2 prima per destra 3 meno per sinistra 3 per destra 4 meno per sinistra 3 chiude sinistra 3 chiude in destra 3 dentro giù vai giù destra 3 meno vai giù anche qua alle case sinistra 3 destra strettissima occhio il muro a destra occhio il muro qua a destra attenzione sinistra 1 morte per destra 3 meno dentro in destra 4 in sinistra 3 meno chiude 3 meno chiude per destra 3 no in sinistra 3 subiglio tua qua poi destra 3 lunga per sinistra 3 meno per destra 3 lunga destra 3 lunga questa qua 3 lunga 20 si destra 3 meno 50 dentro sinistra 4 vai per destra 4 in attenzione stringe sinistra 2 più destra 4 in attenzione stringe sinistra 2 più sinistra 4 vai per destra 5 80 visti agli alberi sinistra 2 chiude occhio agli alberi sinistra 2 chiude occhio qua che sforzo 2 sinistra 2 chiude occhio si per destra 2 chiude su ponte 50 sinistra 3 in destra 2 due tempi sinistra 3 in destra 2 due tempi 20 sinistra 4 diventa 3 sinistra 4 diventa 3 80 al cartello destra 3 in sinistra 5 vai 100 alle barriere sinistra 2 chiude sale stacca dritto sinistra 2 chiude sale 50 sinistra destra 3 sinistra destra 3 80 sinistra 3 subito albibio prendi a destra albibio a destra alla chiesa tornate a destra tornate a destra alla chiesa 50 destra 4 un destra 3 tranquillo tranquillo destra 4 in destra 3 per tornate a sinistra per destra 2 più per sinistra 4 più lunga per accenno destro in sinistra 2 per tornate a destra accenno destro sinistra 2 per tornate a destra destra 2 destra 2 secca in tornate a sinistra destra 5 sinistra 3 sinistra 3 20 tornate a destra bastardo 20 destra 3 meno destra 3 meno sinistra 5 apri vai sinistra 3 meno su ponte sinistra 3 meno su ponte per accenno destro in sinistra 2 su ponte sento visti destra 4 per sinistra 3 destra 4 per sinistra 3 al vuoto destra 2 per destra 4 vai destra 2 per destra 4 vai per destra 3 più secca in sinistra 2 girapre destra 3 più secca in sinistra 2 girapre destra 4 vai poi destra 4 vai per tornate a sinistro il tornantino San Brembo cento destro fino a cento sinistro in attenzione destra 2 più di gira 2 più di gira 20 sinistra 3 due tempi per destra 4 1 in sinistra 4 20 tornante a destra 150 visti pieni 150 visti pieni alla tassa destra 4 diventa 3 diventa 3 meno diventa 3 meno questa per sinistra 3 meno 150 visti destra 5 lunga sinistra 2 per destra 3 chiude sinistra 5 lunga più di sinistra 3 per destra 3 chiude per sinistra 3 apre un po' più sporco un po' più sporco eh facci dentro 50 destra 3 secco tornante a sinistro 3 secco tornante a sinistro grande 20 sinistra 3 per destra 4 tornante a destra qua eh 150 per sinistra 4 per sinistra 4 intornante a destra qua eh 150 destra 3 che è bandiera gialla bandiera gialla destra 3 in sinistra 2 gira intornante a sinistro c'è destra c'è destra c'è destra per destra 3 meno 150 visti girati brutta vacca destra 3 meno 150 visti tanto b u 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.